La sesta notte dei ricercatori dell'Aquila già dalla mattina tinge il centro storico di due colori. A Palazzo Picalfieri il giallo di Street Science, la kermesse dell'Università del Capoluogo. In Piazza Duomo il rosa di Sharper, l'evento dell'Istituto di Fisica Nucleare e del Gran Sasso Science Institute. Mini laboratori di ogni genere di materia scientifica ipnotizzano grandi e piccini, affollando il cuore della città di migliaia di persone. Un movimento che esalta Marika Branchesi, docente del GSSI, tra gli scienziati scopritori delle onde gravitazionali. È un evento importantissimo per la città dell'Aquila, per noi ricercatori, perché ci permette di mostrare alla gente la bellezza di fare ricerca, la bellezza nel mio caso di esplorare l'universo. Ecco, come si riesce a rendere digeribile per la gente comune, diciamo così, è un argomento molto tecnico, molto specialistico, richiede anni di studio. Ma secondo me basta trasmettere l'entusiasmo che abbiamo nel fare il nostro lavoro. Nel mio caso è facile perché mostro le immagini, i messaggi che riceviamo dall'universo, che sono meravigliosi. A illustrare la miriade di attività, la docente dell'Univac U, Francesca Pistoia, e il ricercatore dell'INFN, Carlo Bucci. Ci sono varie figure professionali, ci sono biologi, archeologi, storici, informatici, ingegneri, quindi le discipline sono le più disparate e quindi anche il panorama è molto vario, anzi abbiamo cercato di mischiare le varie discipline in modo che la passeggiata attraverso gli stand sia molto eterogenea. Qua ci sono una serie di stand, di esposizioni dell'Istituto Nazionale di Fisica Nucleare, dell'INAF, delle forze dell'ordine, della polizia, della DOMPE, che mostrano gli sviluppi nella ricerca per far avvicinare alla bellezza della ricerca soprattutto le giovani generazioni. Ma è solo l'inizio, la serata decollerà con caccia al tesoro, discoteca silenziosa, proiezioni luminose e, non ultimo, l'aperitivo molecolare. Abbiamo preparato un Manhattan e abbiamo utilizzato una tecnica che è quella dell'affumicatura, che ci consente di regalare al drink dei profumi legnosi.